Musica Riparte con Garofalo che lancia verso Caccavallo all'interno dell'area di rigore mette a terra il pallone il numero 10 della luce di Napoli al tiro il gol, il gol, il gol, il gol, il gol, il gol, il caccavallo questo devi fare, questo devi fare, questo devi fare devi segnare, devi segnare, devi segnare Giuseppe Caccavallo la lacerina, nel dritto del match al 47esimo